lui, fino all'estate. Vabbè, io ho trovato lavoro a Pescara, in un ristorante. Un ristorante? Vince, tu hai studiato, devi fare l'università, ma poi guarda, tu hai le mani fini, non ti puoi sprecare. Vabbè, non importa niente a nessuno che ho studiato, che ho le mani fini. Per l'università servono i soldi, E soldi si trovano. E come? Dove si trovano, papà? Non lo vedi che qua intorno ci sta il deserto, ci sta. Io non ce la faccio più a stare senza una lira, papà. Io devo fare qualcosa, devo fare. Beh, vince, però... La mattina di luglio che me ne sono andato lo vedi da dietro i vetri, il mio vecchio. Stava ancora col pigiama aperto sulla maglietta della salute. Riceveva un vaglia ogni tanto insieme ad una lettera dallo Stato e si alzava solo per quello. Non usciva più. Tranne che per il matrimonio di Elena, la mia ex, che a lui dispiaceva che a sposarla non fossi stato io. Romantico forse, eh? Oltre che socialmente utile. Io vado, papà! Ti chiamo! Salutami tua madre! Alzò il pugno chiuso per salutarmi, con un mezzo ghigno di presa per il culo. Pensava avessi scelto di andarmene via da lì per sempre, non una tantum. Io risposi al saluto allo stesso modo, ma non per compiacerlo, eh. Per me significava che ero dalla sua parte, per lui non lo so che cosa. Non ci eravamo mai capiti, ma facevamo gli stessi gesti. Non mi sarei sentito in colpa io. Ero nauseato dai sensi di colpa. Volevo solo essere un immaturo, come tutti. E nell'auto ammaccata adesso cantavo I Will Survive e questa volta volevo crederci. At first I was afraid I will survive. In realtà era stata mia madre a trovarmi lavoro d'alloggio a Pescara, ma a me non importava più di tanto. L'orgoglio è una moneta fuori corso, non riesci mai a rifilare a nessuno. Piccola, però per un po' ti puoi adattare. Va benissimo, tanto sto qui per lavorare, non è che... Pensare che io alla tua età ero già mezza sposata, altro che stati al mare. E tu come stai? Bene, no, mi sembra? Sì, io sto abbastanza bene. Certe volte ti rivedo che giochi nella sabbia. Te lo ricordi che ti portavo qui quando eri piccolo?
Il tuo padre che ti sgridava. Diceva, non ti sporcare con la terra. Terra, continuava a chiamarla invece di sabbia. Davanti a tutti, ti ricordi? Ti metteva in imbarazzo da morire questa cosa, eh? Sì. Tu mi hai capita, vero, Vince? Ma... forse sì. Almeno un po' credo di sì.